avrei dovuto portare un ombrello. Ti chiedo scusa. Si è messo a piovere a dirotto all'improvviso. Eppure le previsioni del tempo. Che c'è da ridere? No, scusami tanto. Ma che diavolo ti è preso? E adesso perché piangi? No, niente, scusa. È che la tua faccia assomiglia tanto al mio cagnolino morto. Che cosa? Quindi mi stai dicendo che sembra un cane? No, perdonami, scusa, davvero. Ti senti bene? Aspetta, dovrei avere un fazzoletto. Ta-da! Wow, cioè era solo un trucco. Ma che forte. Non c'è trucco e non c'è inganno, posso giurarlo. Ti ringrazio tanto. Meno male, ha smesso di piovere! Ehi, ascolta, io lavoro in un locale non molto lontano da qui. Passa e farò in modo di ricambiarti il regalo. Mi raccomando, ci conto!